70 anni e non è una storia chiusa. A Marcinelle, nella miniera del Bois du Casier, risuonano i nomi dei 262 uomini morti l'8 agosto del 1956. 136 erano italiani e tra loro 5 veneti: Dino Dalla Vecchia di Sedico, i trevigiani Giuseppe Polese di Cimadolmo, Mario Piccin di Codognè, Guerrino Casanova di Montebelluna e Giuseppe Corso di Montorio Veronese. Erano partiti da un Veneto povero, ancora segnato dalla guerra, cercavano lavoro, dignità, un futuro per le loro famiglie. In Belgio trovarono la miniera oltre 1000 metri sottoterra, in condizioni durissime. Poi quella mattina l'incendio, un carrello, un errore nelle manovre, le fiamme che si propagano nel pozzo numero 8, il fumo e l'ossido di carbonio invadono le gallerie. Per giorni si spera nel miracolo, ma dopo oltre 2 settimane arriva la sentenza più drammatica: nessun altro sopravvissuto. Noi ricordiamo Dino Della Vecchia, l'unico bellunese, anche a Belluno, con il consueto appuntamento che teniamo da tanti anni presso la sede di Belluno dell'ABM e quest'anno in via eccezionale presso il comune di Sedico. Marcinelle cambia la storia dell'immigrazione italiana, l'Italia sospende l'invio di minatori in Belgio e l'anno successivo nasce l'organo permanente europeo per la sicurezza nelle miniere. Ma il conto della miniera per il Veneto non finisce quel giorno, perché c'è un'altra strage, lenta e silenziosa, quella della silicosi. Migliaia di minatori bellunesi, secondo le ricostruzioni storiche, pagheranno negli anni con la vita il prezzo del lavoro sottoterra. Noi ricordiamo Marcinelle perché ci sono stati 260 morti tutti in un colpo, ma dimentichiamo che in miniera sono morte molte più persone in altri incidenti, ma soprattutto in conseguenza del lavoro in miniera per la silicosi. Se pensiamo che a Marcinelle sono morte 260 persone e solo per la silicosi in provincia di Belluno sono morte nel dopoguerra 10.000 persone, abbiamo a che fare con un vaillant che si ripeteva ogni 10 anni. Una memoria che oggi torna a parlare anche al presente, perché 70 anni dopo, sulla sicurezza sul lavoro, la lezione di Marcinelle non può essere archiviata. Gli italiani hanno cercato qui speranza di vita, hanno trovato la morte, ma hanno dato anche il via con questa vicenda di Marcinelle a una stagione di diritti sociali in Europa, il progresso più sostenibile e soprattutto la sicurezza nei luoghi di lavoro, che ancora oggi è un grande dramma che stiamo cercando di combattere, ma che non ha ancora trovato una sua via di soluzione. Il monito è ancora attuale: il lavoro non può essere il prezzo da pagare per la sopravvivenza e la sicurezza non può essere una variabile secondaria. Spesso a pagare sono le fasce più deboli, i lavoratori migranti. Ieri erano italiani e oggi lo vediamo per chi lavora per portare cibo sulle nostre tavole, per prendersi cura dei nostri cari, per sostenere la nostra società, e questo non è più accettabile. A Marcinelle anche il Veneto delle istituzioni, dell'emigrazione, del sindacato. A 70 anni di distanza quella tragedia è diventata parte della nostra identità, non per guardare soltanto al passato, ma per ricordare attraverso quei 262 nomi che ogni morte sul lavoro è una sconfitta che non può diventare normalità.